vorrebbe che ci salvi, liberandoci dal peccato. Sei tu il vero e unico Salvatore che l'umanità spesso cerca attentoni. Dio della pace, dono di pace all'intera umanità, vieni a vivere nel cuore di ogni uomo e di ogni famiglia. Sii tu la nostra pace e la nostra gioia. E questo è l'augurio che Sor Cecilia ti fa. Che Gesù sia la nostra pace e la nostra gioia in tutte le famiglie. Ad invocare grazie, ma a ringraziare per tutto il bene che la vita ha dato loro e che spesso dimenticano a ringraziare per la natura che dà con abbondanza i suoi frutti. Voglio un paesaggio affollato di animali, liberi e felici, compagni di viaggio, dei giovani del bel viaggio, che è la vita. Voglio un paesaggio come il paradiso terrestre, dove i giovani animali vivevano in pace, dove il cibo erano i frutti della terra. Ecco, quest'anno, ma anche per tutto l'anno, per tutti gli anni del mondo, vorrei che fosse così, come tutte le creature della terra, come fratelli, come gocce dello stesso oceano, come scintille della stessa fiamma, come stelle della stessa galassia, un presepe d'amore, d'amore infinito. La mamma, i nonni e il papà, è una cosa grande, forse basterà. A Natale, lo sai anche tu, nella grotta è nato Gesù. Gesù con Maria, Giuseppe, il bue e l'asinello. Serve davvero poco a fare il mondo bello. Andare d'accordo, volersi bene, un gesto d'amore che a tutti conviene. Tutti quanti abbiamo un grande buon Natale. Senza pace, tutti parlano di pace. Non c'è pace nelle case, non c'è pace sul lavoro, non c'è pace dentro la vita. Ma la pace che cos'è? La pace è un bene prezioso, un dono meraviglioso. Non si compra, non si vende, si conquista con la mente. Si alimenta con il cuore perché è frutto della luce. Ma l'amore che cos'è? L'amore è rinuncia, l'amore è giustizia, l'amore è perdono, l'amore è Dio. Perciò non c'è pace senza Dio. Entra, ¿no? Y tú me tienes.
mano, porta in dono la serenità, cogli al volo l'opportunità di sentire qualcosa di fronte. Buon Natale a te che vieni dal mare, apri il cuore a chi non ce l'ha, anche a chi per colpa del male non la smette di fare la guerra che fa, a chi ha scritto le canzoni.